Taranto come Napoli di qualche anno fa, con i rifiuti per strada, sporca, imbruttita, abbandonata al proprio destino. Una città cefala, senza una testa, una guida, con qualcuno insomma che pensi cosa sia necessario e urgente fare prima che diventi troppo tardi. La politica è la grande assente sulla scena locale. Si allargano le maggioranze consigliari, si trasformano i traditori di ieri nei compagni di viaggio di oggi, si alimenta un'idea deludente del potere per il potere, privando la città di un progetto amministrativo degno di questo nome. Non è soltanto la confusione a stabilire i tempi dell'agire pubblico, no, c'è dell'altro. È in atto una deriva culturale e morale, una pericolosa caduta verticale delle maiuscole, della convivenza etica che fa il paio con una meritocrazia allergica ai padrini e ai padroni. Se così non fosse, se i nostri ragionamenti fossero campati in aria e non suffragati dal principio di realtà. Un'azienda come Chimambiente, per esempio, sarebbe stata azzerata da tempo, constatato il fallimento di una governa a san dir poco, imbarazzante. Tutto invece resta tale quale, in una sorta di immobilismo ragionato e opportunistico. Il mare non bagna Napoli, recita il titolo di un saggio di alcuni anni fa a firma di Anna Maria Ortese. Non bagna neanche Taranto, a quanto pare. Troppa l'inconsistenza chiacchierona che si vede in giro. Grazie a tutti.